Prendilo, anniettalo, uccidilo, pestalo, pestalo forte! Dov'è? Fini... E Julian? Cosa sono quelli? Cosa sono quelli? Quelli sono alieni, alieni selvaggi, da un futuro selvaggio! Sono qui per ucciderci, vogliono le nostre donne e i metalli preziosi! Tirati su, Mortino, non stare vicino ai piedi del re, capito? Shhh! Shhh! Nascondiamoci, state tutti zitti, compreso me! Shhh! Chi fa questo rumore? Oh, di nuovo io! Ecco, basta! Prendilo, gloria! Basta! L'hai preso? Basta col bastone! L'ha preso? Ce l'ho ancora addosso? Oh, oh, di gragni! Sta tranquillo, non c'è più! Sono dei selvaggi! Moriremo tutti! I piedi! Ti ho detto, te l'ho detto, l'ho detto a tutti! È vero che gli ho detto dei piedi? È vero, te l'ha detto dei piedi! Aspetta, ho un piano! Davvero? Ho escogitato una prova ingegnosa per vedere se sono dei selvaggi assassini! No! Eila! Lascia fare a me! Ci pensa Alex! Marty non fa niente! Eila! Oh, acce! Oh, oh! Scusa! Oh, Alex! Ma cosa hai fatto? Basta, basta! Tutto bene! Tutto bene! Sono solo uno socco! Uno socco leone! Oh, cavolo! Oh, no! Oh, piccolino! Quel grosso leone cattivo ti ho spaventato! È vero? È un brutto grosso e vecchio gattaccio, vero? Vieni in braccio alla mamma! Sono carini! Ma guarda che carini! A distanza ragionevole! Sei un cosiddetto! È bellissimo! Viene quasi voglia di intingerlo nel caffè! Sono solo una banda di smidollati! Ah, non saprei! Quello con quei capelli da pazza, però, ha un certo non so che... che mi pare sospetto! So che è, Zemoris! Venite qui tutti! Andiamo a conoscere gli smidollati! Sua altezza reale, re Julian tredicesimo, autoproclamato, così, signore dei Lemuri, eccetera, eccetera, orrà tutti insieme! Accidenti, che stile! Che cos'è il re dei porcellini d'India? A me sembra uno scogliattolo! Benvenuti, banda di smidollati! Prego, assaporate pure la mia magnificenza! Decisamente, scogliattolo! Sì, scogliattolo! Ti ringraziamo con la più riconoscente gratitudine per aver fatto scappare i fossa! I che cosa? I fossa! Ci danno sempre fastidio, invadono il territorio, interrompono le nostre feste e ci sbranano! Sì, molto bello! Senti, noi volevamo capire dove sono i sapiens, quindi se potessi... Oh mamma, che denti grandi che hai! Cavolo! Bergognati, Maurice! Non ti rendi conto che hai insultato il mostro? Dovete dirmi, chi ziavolo siete? Io sono Alex, il famoso Alex, e loro sono Gloria Martin Melman! E da dove venite, banda di giganti? Siamo di New York e... Salutate tutti la banda di New York! La banda di New York! Ciao!